Prima di cominciare vorrei solo dirvi che il file della videocamera si è corrotto Ma dal 13 gennaio arriva la videocamera nuova Ora vi lascio il video, bella! Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo su Battlefield 1 Gioco che secondo me è tutto rispetto, veramente bello Quello è un cecchino, dai, esci Mettila fuori sta maledetta testa, non correre via E io non li vedo È un cespuglio Ecco il mio simpatico da uccidere, grazie E non muoverti così tanto Fanculo Adesso vengono fuori Sti maledetti stronzi Elimina tutti i nemici presenti nel settore Vuoi morire? Abbiamo il controllo del settore Buono Alla fine è morto Non è stata una cosa furba uscente Quello penso sia morto Bestia Che colpo mi ha tirato Mettiti là Ah, che era una bellissima posizione Tu non vedevi me E io potevo ucciderti liberamente Lui è appeso Per la testa Eh, vabbè Mi sono distratto E me lo sentivo Come? Ah, dopo ti rimando la clip Vecchio Madonna E là Tranquillo Ma non si può saltare Ah no Si che si salta Madonna Che salto Ma non si è venuto lì A farmi il succo A succo Giuro che mi giro E ti tiro sberle Va bene? Eh, grazie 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 Sì, sei tu stronzo Sei tu lo stronzo di prima Eh Eh Sciuca sciuca Run Minchè ti ho fatto due colpi alla testa Dovresti morire È duro Cazzo Non è duro Forte Non è duro Duro Muori Molto delicatamente Muori Non ci vede un cazzo Sei uomo più sfigato del mondo Ragazzi Lasciatelo dire Cos'ho io di arco Divertiamoci un po' Bazzucca L'hanno preso C'è Che culo Che merita Botta di culo Non ci vede un po' Piano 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 Mi piazza qui Non chiuderlo Grazie Aspetta Non posso Usare Sto Cosa Ma se sei un medico E animami Muoveci Dai Lens Non sei ancora morto Ho un medico A due metri Ed è stupido Assai Stupido Corri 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 Non è ancora entrato Sì Via di sta culo Cula Ti com'è Andartene via Ti ho salvato una volta Non ti sape Stiamo perdendo L'obiettivo Bravo Ok Quello si chiama Spartano Questa Eh Sparta Calcio Io me ne sto qui Se entra un nemico Non fa una bella fine Tu devi spostarti Però Maledetto Ebete Dai Dai Entra Entra Non entra Eh io me ne sto qua Bellissimo Guarda Starsene qua Abbassiamo un po' La via Settore conquista Abbiamo preso tre settori così Settore sotto controllo BAM Pazzesco L'ho veramente tirato fuori Bravo Ah sono un po' bravetto Dove ne potrebbero essere? Guarda che Tu salti in aria Dai Sto facendo il cecchino con lanciarazzi Bello Il nuovo cecchino con lanciarazzi Col ca... Facciamo piano Qua la gentilissima Ehi tu Poveretto Che brutta fine Ma vedo Ma era una pirouette Da ginasta e vita Beh ginasta e vita Però lì cavati Che mi fai una vittua Il settore conquistato 800 punti a caso Elimina tutti i nemici presenti nel settore E' lì C'è un altro qui Corri forest Corri Ce n'è un altro qui Corri di più forest No Brutto stronzo Eh vabbè Cos'è che è questo? Ecco Assalto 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 No grazie Non me ne posso Posto Cioè Abbiamo Dillaniati No Dominati Questi Questi se non giocavano Durava di più la partita Ci guardiamo Negli occhi Ok Hai vinto tu Non riusci ad aprirla Falla saltare in aria Che non si apre Non sono stupido io Allora Vabbè Ricoltà Allora qui ho Da una pigna al culo Sto posto Buono Ciao anche a te Qua si è venuto a entrare Quello è morto Qua dentro C'è stato un cane Sopra hanno fatto luce Non si vede Oh la Tutto meglio Ecco Dai salti in aria Bam Medico Un medico No Vabbè Dai Vabbè Dai Non mi posso lamentare Non mi posso lamentare Questa parte finale Devo fare così Prima volta che mi fanno Mi fanno entrare dove devono Mi fanno rianimare dove devono Framire l'animale Non mi fanno rianimare Non mi fanno rianimare Non mi fanno rianimare Prima parte vinta Dai Non mi fanno rianimare Ci uniremo alle unità Sulla costa dell'Adriatico Per l'atto finale Non ci credo Non posso prenderlo Io non posso prenderlo Guarda guarda che io Scusa me Chi più stupida del mondo Grazie Va bene Va benissimo Così Questo è stato bello Questo è stato molto molto bello Bisogna avvenuto Cos'hai scostato allora Cos'hai andato via Ecco Colpito Unceso Coglione Ehi Ah I bug del gioco Allora Ci sono un pochino più veloci A caso E la mia unica granata E' andata Stare che non si è ancora morto Devo imparare a stare zitto Io devo imparare a stare zitto C'è proprio Levate da cazzo Che devo andare a far fuori i tuoi compagni E' andata E' andata Ma un uomo che urlo molto maschile E' andata E' andata E' andata E' andata Il mortaio Dove cade? Io voglio che cada secondo me c'è un cerchino Qua Qua Ho fatto giusto? Assistenza uccisione Non c'è niente Qua c'è un carro Colpiamo un carro Carro Il carro ha danneggiato cibo Tutta lì Prendilo Non mi dice che Non mi dice che Ti pare possibile che non può fare 114 di soppressione Ah, è caduta No, perché avevo visto il tipo La granata era caduta lì Più o meno Ah, una granata Ah, abbiamo vinto Così Bello, bello, bello Mi piace, mi piace, mi piace Per la libertà e ammirate le vostre terre Ammirate il regno d'Italia Sì, gioite L'Italia è nostra Vaffanculo i clandestini Va bene ragazzi Per questo video è tutto Io vi saluto e ci vediamo domani Un nuovo video Bye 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 Grazie a tutti.